Sì, però io ti posso dire come cazzo. Allora, Pietralata, carcere, quinta elementare, come cazzo fa a coniugare tutti i verbi? Non lo so, tu mi credi a me? È il DNA, c'è i verbi nel DNA. Oh, io no, partendo dagli anni 80, 70, 80, vedete, qui c'entravi manco che i elicotteri da marina militare. Di però il brasiliano che ha fatto, sono entrato in carcere, ho detto questa è la prima e l'ultima volta. La negatività porta negatività, capito? Se tu fai un determinato tipo di vita, c'hai tutta quella merda intorno. Invece diventare positivi, diventare più buoni, diventare allegri, non è sinonimo che siete scemi o siete soggetti. Però vi dico, il carcere non ve lo fate perché andate a lavorare, che è un consiglio che vede al brasiliano. Anche negli anni della banda della Magliana, Pietralata non è mai stata un quartiere sotto a quei ragazzi che ci stavano all'epoca. Pietralata e forse in altri 2 o 3 quartieri. Pietralata non ci ha mai avuto padroni. Io non è che non mi ricordo perché per la credibilità, io non mi ricordo perché a me ormai quel tipo di vita lì non mi appartiene più. Io mi sento il papà dei miei follower. Io quando ero pischello, se tu davi una pizza a uno un po' affemminato, io ti staccavo la testa, o se davi una pizza, una schicchera a uno sulla sedia a rotelle, io ti strappavo una mano. Mamma mia, lo sai che voglio sentire? Come per malosare. Io ti giuro su che potessi per 20 anni avessi mai letto un libro in vita mia. L'unica cosa che vi dico che non rifarei, che non so io da scuola, raga, perciò studiate veramente il più che potete, perché tanto per il futuro è voi stessi che voi create, perciò studiate, raga. Allora vi dico, se diventate più buoni, se amate un po' di più, se non rompete il cazzo sui social di educazione, di valori, non è sinonimo che siete soggetti. E poi te improvvisi Club Maga, io non mi capivo con chi si improvvisa, me la Club Maga. Vabbè, ma non lo so. Ha coniato un nuovo termine. Club Maga. Maledetti club maghi. Tanti ragazzetti non c'hanno un cazzo da fare per dite che famo? Raga, accannate tutto perché magari iniziate, date una bottarella così, dopo non uscite più. Ma hanno rubato il ciao, ricordate il ciao? Sì, perché io dico professore, chiama il bidello, vado a Pietralata che tu vado a ripiare. Abbiamo fatto gli errori prima di voi, ma l'errori che siamo nati a pagare con la libertà, con i soldi. Noi vi diciamo, cercate di andare a scuola, buttatevi sullo sport, innamoratevi di una ragazza che veramente queste 3 cose vi potrebbero veramente cambiare la vita. Io vi sto dicendo questa cosa, la volete tagliate, fate come cazzo vuole fare. Cari amici di Scuola di Botte, oggi per la serie Quartieri Criminali, che poi tanto criminali a me non mi sembrano, stiamo a Pietralata. E per stare a Pietralata chi siamo andati a trovare? Il sindaco di Pietralata. Certo. Ormai abbiamo soprannominato Benvenuti. Dovevi fatti voi direttamente. Allora, no, benvenuti a tutti quanti a Pietralata, ragazzi, questa è casa mia, benvenuti. Senti, potremmo stare tranquilli, stiamo con te, nessuno ci imbruttisce. Io ho visto dei tipi strani là dietro, No, hanno tipi strani qua. Se vi interessa la nuova puntata su Pietralata, che me l'avete chiesto tantissimo, perché poi Pietralata, ragazzi, è un quartiere storico, c'è stato veramente una storia importantissima dietro, rimanete. Se no, sapete che fate? Andate a comprare una bella busta di popcorn, portatevela a casa e lasciatela incartata. Ci stiamo addentrando nel quartiere del brasiliano. Questo è il mio regno, fratello. Senti una cosa, mo mi stai a dire che mo avete ripulito, mo tutta un'altra storia. Abbiamo ripulito, diciamo che è stata mezza riqualificata. E te dico la verità, mo non guarda che è tutto perfetto, la aiole, i giochetti per i ragazzini. Diciamo anche 3-4 anni fa, fino a 3 anni fa, fino a poco tempo fa. Belle rotture dei cazzi, te dico la verità. Quello che vedete è tutto frutto di quello che abbiamo seminato in questi anni. No, massa, veramente, guarda, questa prima parte che ho visto si è veramente riqualificato. No, io infatti la prima domanda che ho fatto ho detto, no, ma questa è una zona residenziale, sì, pini, tutto verde, pulito, pappagalli, parcheggi, pappagalli. Si sono pure rubati in parte pappagalli. Cioè, io, esatto. Non sa che a pappagallo cosa. Ci hanno fatto ammazza. Come hanno preso? Hanno tagliato proprio che cose, che tenaglie, hanno tagliato e si sono presi tutti i pappagalli. I mortacci loro. Lo so, lo fanno. Voglio spezzare una
lancia a favore di Massimiliano Vai. o il brasiliano. Come te pare a te, vai. Perché tanti dicono, ma il brasiliano qua, a me tante volte mi scrivono, il brasiliano qua, io ho detto, guarda, io personalmente non lo conosco Massimiliano, però devo dire, quando parla dice cose sensate, no? Giusto, più che altro, frate. Scusami se ti interrompo. Sì. Io ho fatto 8 guerre del Golfo, frate. Nel senso che i danni abbiamo fatti, ho fatti pure Esatto. belli pesanti, però la vita è a percorso la vita. A un certo punto a 41 anni, ma che vuoi fare, fratelli? Nel senso, io grazie a lei, io se inciavo lei o avevo preso 50 anni o ero morto. A un certo punto arrivi a un bivio della vita che dici o te fermi o ti addobbeno. Ma non è che se mi cerchi in piedi ti stacco tutte e due, non è quello il problema. Però ci penso 20 volte, faccio dei passetti indietro, capito che ti voglio dire? Invece il brasiliano di un anno fa e non ci pensava. Io ero netto che mi sono mezzo ripulito tra virgolette e poi ti ripeto, è grazie a lei che ho cambiato proprio il modo di veduta. Aggiungiamo pure una cosa, tu c'hai una responsabilità importante. Adesso sì, adesso Cioè, è per questo adesso pure, è bravo. Cioè il fatto, io, lui, te, cioè noi ci ragioniamo su stato e diciamo, oh, se io dico una stupidaggine, io pure magari mi viene da litigare delle volte, lo sai, ci penso 1.000.000 di volte, perché dico, il giorno dopo Cicalone ha fatto, Cicalone ha detto, allora mi sta venendo la pelle d'oca, so perché, raga, io mi sento il papà dei miei follower. In che senso? Se io dico non vi vedo e poi mi trovano per strada buttato al bar fatto come una pigna, dice ma il brasiliano che fa? Predica bene, perde la credibilità, ha capito che ti te voglio rovinato. dire? Allora, no, ma a parte io non è che non di mondo che perde la credibilità, io non guardo di mo perché a me ormai quel tipo di vita lì non mi appartiene più e poi in più ho una responsabilità incredibile per quanto riguarda sti ragazzi e quindi frate, mo sto a fare la vita serena perché secondo me, anzi, un appello che faccio a tutti, perché io ho visto tutti i vostri servizi a Ponte di Nona che sono tutti amichetti mia, tutte le borgate che io ho visto, quelli sono tutti amichetti mia. Io vi dico la verità, a differenza di loro sono stato fortunato, no? Perché comunque i social, frate, a me mi hanno dato, ti hanno aiutato, mi hanno aiutato. lavoro. Però ti sto dicendo, io sono stato fortunato, quelli che stanno buttati per strada, purtroppo, che fanno ancora i reati, io che sto vicino, però io vi dico, se ce l'ha fatta il brasiliano, ce la potete fare pure voi, raga. Datevi da fa e mettete il cervello in azione. Che tu sei stato carcerato, non ti Io mi posso sono chiedere, fatto tu 3 c'hai anni, fratelli. 3 anni mi sono fatto, io avevo tentato omicidio, estorsione e porta badi zeppetti, fratelli, e porta abusivo d'armi, perché dicevano, ero innocente che avevo tirato a uno, no? Che avevo sparato, però mi hanno fatto lo stabbe e si sono attaccati al cazzo. Mi hanno fatto alcune cose, poi lo stabbe, lo diciamo ragazzi, il guanto di paraffina che si è sparato. Termini tecnici. Per chi è di Milano, lo stabbe, dicasi stabbe, è guanto di paraffina. E comunque alcuni reati mi sono caduti, però loro mi hanno trattenuto finché potevano ai termini di legge. Io mi sono fatto 3 anni a buffo e 8 mesi di arresti domiciliari. Però vi dico la verità, io sono stato bene in carcere, perché quando tu hai le conoscenze per strada, dentro al carcere incontri, è certo, come quando frequenti certo. i locali, sono sempre le stesse stesse persone, ai carceri è uguali, tutte le persone. Però per strada. aspetta, diciamolo regà, non è che No, se voi no, andate no. in carcere state bene, anzi, No, nel senso è però sempre una situazione. Sì, però ti sto dicendo, a me è partito tutto dal carcere. Io quando sono entrato in carcere ci sono entrato col cervello come non da è dire. da tutte, perché molti escono peggio peggio di di prima. prima. È una Ma- scuola, è una scuola, stai là, chiacchieri tutto il alla giorno scuola dei dei reati, reati, alla scuola bravo. dei reati. Però il brasiliano che ha fatto, sono entrato in carcere, ho detto questa è la prima e l'ultima volta. Ovviamente c'avevo il gruppetto mio, fratelli, ti dico la verità, il gruppo 8-10 romani, ogni tanto mi imbragavano, Civita Vecchia, Velletri, non ci volevano manco dentro i carceri che non ci volevano. Però vi dico, il carcere non ve lo fate perché andate a lavorare, che è un consiglio che vede al brasiliano. Format che stiamo portando, portiamo anche sempre esempi che siano sportivi, che di lavoro, Bravo, no? sì, di gente sì, che sì. ha sbagliato nella vita, è cresciuta nelle periferie e poi si è rivalsa Si è socialmente. evoluta terza. anche, certo, però è questo, io non voglio dare delle false per dite cose alla gente, no? Nel senso, andate a scuola, lavorate, piate il diploma, piate l'università, perché quella è la strada da fare. Poi ovviamente si ti dice una botta di culo come mi ha detto a me, perché a me ti è uscito quel video dei guardie, no? Quello mi ha lasciato, fratelli. Avete visto il Da video dei quanto tempo? guardie? Chi è che canale? Mamma mia, 2 anni fa c'ho la pelle d'oca, dico stavo Sei lucido. Vedi, però lui è onesto, è onesto. A me mi ha lanciato quel Mo video. ti dico questa cosa, io pensavo quel momento che se mi avessero sparato mi bucavano e non morivo, andavo dritto, pensa il Ma da cervello. quanto è che non dormivi io? Beh, erano 4 giorni, adesso stavo a Bart, tipo Goku stavo, mi ero trasformato Super Saiyan. Però vi dico, a me mi ha detto bene, grazie a quel video
ovviamente che non è da ripetere, però quella era via Genova ha fatto il video e poi è uscito perché loro se lo scambiavano tra WhatsApp, è uscito virale, in mezzo alla gente pure. comune e mi ha dato proprio in là. Sì, a botta. Sono stato fortunato, anzi ringrazio le forze dell'ordine per aver fatto quel video, vi dico la verità, e per avermi fatto diventare Perché poi ti sei famoso. rivisto in terza persona, hai detto cioè, ma guarda che mamma cazzo mia. stavo a fare? Però sono cose adesso lui come No, ha cambiato no, vita, mo c'ha, mo a parte gli scherzi, mo uno vede così tatuato, però ha cambiato vita, mo l'abbiamo vista dei borgate, siamo poi pure noi siamo di strada, non è che siamo dei parioli. Oh, ma ti sei pure parlato? Ma non è. Oh, c'ha la quinta elementare, oh. No. È vero o no? Dai, Ci siamo ormai, parlato, è grande. i congiuntivi. Ascolta, io andavo a scuola qui, ho fatto prima, seconda, terza, un anno ho fatto la terza, io ho detto c'avevo 20 anni, dico, alla terza media, dico, ho detto me date alla terza media, quello mi ha detto va a lavorare che è meglio. Ma alla fine E me ne t'hanno- sono, ma che t'hanno mi hanno data? dato, fratelli? Questa storia praticamente all'epoca già era un cagacazzi, no? Allora un giorno viene il professore di musica, faceva la seconda media, a piagne, dico professore, ma che ha fatto? Mi hanno rubato il ciao, te ricordate il ciao? Sì, perché non Io me lo dico ricordo, professore, c'ho chiama il pure uno. bidello, vado a Pietralata che tu vado a ripiare. A un certo punto arrivo con sto ciao, tipo Ceccarini, il film dei Ceccarini al ciclone, hai capito? Quello lì che Arriva col sono motorino arrivato che col casca. motorino dentro la scuola, quello mi ha promosso, guarda, quello mi ha fatto promuovere in terza media, poi ovviamente mi hanno bocciato perché i recuperi erano finiti, non c'avevo più niente da recuperare. Praticamente il succo è studiate, giusto? Sì, il succo è studiate, però poi dice uno che ha la quinta elementare mi viene da ridere. No, Però, ma a maggior ragione. C'è uno che ha esperienza, tornando indietro dici ok, Io avrei fatto. ci stanno capito? delle alternative da poter sì, fare. l'unica cosa che vi dico che non rifarei, che non so ida a scuola, raga, perciò studiate veramente il più che potete, perché tanto per il futuro se è voi stessi che voi create, perciò studiate, raga, perché raga, in borgata c'è sta tanta umiltà. Ma scherzi. Vi dico la verità. Buongiorno signor, tutto a posto? Bella signor, bella gustarella, bella gu. Facciamo la gusta, facciamo. Beh, questa è Bibbia, gu. Questo falso mito, il brasiliano è cattivo. La vecchietta dalla finestra, ah Massimia, Quella ci è sono un sa- cresciuto col è un figlio, sacco, perché- è un sacco che non ti Allora, vedevo. mo ve posso dire Però sta- uno cattivo, non è che la vecchietta dalla No, no, finestra ma lo io saluta e voglio è contenta. sfatare sto finto mito. Allora, vi dico la verità, purtroppo quando fai quando fai questo e quando bevi, C'hai dei momenti no, brutti. frate, io divento tipo un tipo robot e queste cose qua, capite come? Perciò io spero sempre che voi vediate, anzi io ve lo assicuro che voi vediate questo brasiliano, perché purtroppo prima stavo sempre, diciamo, sotto musica americana e non ci stavo mai con la testa. Quindi la gente quando parla, perché purtroppo io mostro il prima di non bevete, non fumate e quant'altro, però a fare i danni a Pietralata io sono stato il primo, a far chiamare 30 volanti e poi a me dovevo chiamare 30 volanti perché non mi fermavo, frate. Allora io non sto, dice il brasiliano sta a far prete, io ho fatto 8 di tutto, ho fatto i danni di tutti i colori Ma la dall'arcobaleno. testimonianza vera è quella però. No, ma perché poi sbagliare adesso te può dire. perché lui mo la seconda volta che dice no il brasiliano è cattivo, sì, io non so né buono né cattivo. Oh, mi dicono tutti che so io Via braccetto, però ho trovato lui che mi Ma ha cioè, io perché tu vorresti essere mio però fratello piccolo. mi sta a levare la piazza, raga, questo è grosso, perché devo faccio sempre quello Io non mi grosso. permetterei mai di levare la piazza, fratelli. Sono talmente umile. Lo sai che poi c'ha la camicia attillata. Ecco, capito? XL è grosso. è un ombrellone del dico questo è un ombrellone, ma che serve? Perché io adesso sto su 97, sto alla 96 piotta. però io sto a dieta per Ah, ok, ok. non posso Mo fare, ti vengo pure a faccio vedere così. poi, Te voglio bene, ciao. Bella mammi, tutto a posto. Raga, guardate la mamma brasiliano. Faccia ciao, ma. Bella, ma. Vedi, Te buttare, la mamma del brasiliano, raga. Oh, i vecchi detti dico chi c'ha mamma non trema. Senti, ci dici perché ti chiami il brasiliano? Perché Ti ero il chiamano? più forte di tutti a giocare a pallone, fratelli. Ah, sei buono a giocare? Ma senti, perché sei buono? Sì, ci ho visto al contrario. Io una cosa solo so fare Mi nella fai vita. fastidio. Solo questo A me fare. noi siamo tutti No, io da quando sono per ragazzino a sullo pallone. sport So solo menà. I piedi al contrario. Che No, no, io sono... Io ti giuro, manco il portiere mi faceva Niente, fare. Ma ma proprio una una porta porta ti di mettevi. ma manco un porta. Che spettacolo. Oh, ma che c'è Cicalone? Questo chiudiamo la partita. Pinto parecchio quel video storico con la polizia. Però come sei nato? Io mi ricordo qualche video e facevi... Ma no, su Facebook. come sei nato tu? All'epoca i video li facevamo io e Faina all'epoca. Però prima addirittura le visualizzazioni non ci stavano sotto. Non sapevi quanta Sì, gente non c'era il vedeva, progetto quanto Facebook eri Watch. famoso, quanto eri, Sì, hai sì. capito che tu Perché Io iniziavo Facebook a fare non video puntava così sui per video.
caso, però. Ma frate, ma io sono pioniere, ma che Tu hai iniziato così? ho iniziato così, poi dopo vedevo che andava, cioè, io comunque ero abbastanza conosciuto per strada, capito? Poi quando vai ai locali, e il gruppetto della Maranella, il gruppetto del Quadraro, il gruppetto di Pietralata, certo, quelli i più, capito che te voglio dire, i più importanti, poi sono sempre qui, apposta ti dico, vai dentro al carcere ci stanno sempre gli stessi, purtroppo, se conosciamo tutti, no? E così è nato sta cosa, poi io vabbè. Quindi tu iniziavi a fare video su Facebook e che cazzo dicevi, era? che facevi? Chiavi per culare la gente. bravo. Mi ricordo. Bicicletta. Oh, sì. Sì. Mi ricordo. E cantavo, scherzavo sulla bicicletta. C'avevi sta bicicletta grossa. Bella, la Cannondale, quella Sì, nera, sì. come no? Certo, sì. Sì, mi ricordo. Facevo questo, però dopo purtroppo ho fatto un Facevi pure percorso qualcosa di sbagliato. palestra? Come no? No, andavo in palestra. Ma tra l'altro ti vedevi con Davide di Porto, ti Sì, ricordi? come? Che Ma ogni con- tanto- Quello mi ha levato la vita 10 anni fa. Quello è stato forse uno dei primi a fare. Lui ha fatto il primo milione su YouTube, l'ha fatto lui, raga. Sì, che poi l'ha Ma preso pure Quello Flop era- TV, ti ricordi? Come no? Quello era un altro personaggione. Sì, Davide. però io mi ricordo che te accanto a lui una Vabbè, piccoletta. Fettina io lo chiamavo il Fettina, una volta ci ha fatto intervista a Luci, quello degli Iene, Sì. ricordate? Allora arrivo io, dico, arriva lui piccolo, gli ho detto ma dove mai te con questo? Allora gli ho detto ma che guarda che pettino, io dico fratelli, solo il pettino che è rimasto, a me pare un piscione. Hai capito? Infatti forse potresti essere un po' borderline per i reali. Cioè. Perché quello che ti Ma io risponde infatti male. stavo di allenamento per quello, Ma io sono convinto che forse per questo ancora non faccio niente ancora, perché la gente ha autori, psicologi, perché tu devi sapere che per andare a un grande fratello VIP, per dite, ci stanno 8 psicologi che ti guardano e ti dicono il brasiliano non è buono, non è buono proprio per il Però grande stai a fare un fratello. percorso notevole. Sì, cioè, perché- stai a cambiare, cioè, se è un uomo adesso e stiamo stando in televisione, stanno Grazie, di qua, stanno grazie. di là, si vede che è un uomo tocca No, il piano. ma mi sa sprovvista. Sì, ma questo è grosso, dobbiamo spingere in Ma due mi però. sa sprovvista. Dico che cioè, se vede che da che prima eri criminale ringrazio, che questo è un fa complimento per me, si vede proprio. si No, vede no, ma me- vedi, c'ha un'impostazione che lui ti dice io potrei non essere magari buono per quella cosa, te lo metti in testa, dici ci posso lavorare sopra, capito? Si vede, mo. Per me questo che mi state a dire, oh raga, parliamoci chiari, io ho fatto un bucio di culo così per dire, a me drogarmi mi piace, ti dico la verità, non lo so se si può dire, però io non lo faccio perché ho delle responsabilità. No, assolutamente. Ecco, a me, io mo vi sto dicendo questa cosa, la volete tagliare, tagliate, fate come Adesso cazzo siamo vi pare. Massimiliano, noi siamo- Il mondo siamo della clean, criminalità a me mi mette un'adrenalina che non manca le donne te la mettono, quindi sta con determinate persone, fa determinate persone che non si fanno alcune cose, però vi sto dicendo la mia esperienza, a me mi piace, mi piace sta No, per è tipo una strada. dipendenza che però tu hai combattuto. cioè, Io nel senso- però, io fratello, io pensa quanto ho combattuto con me stesso, no, questo no, ti sto chiaro. dicendo. Guardate, è il diavolo, guardate, a me mi ha fatto da madre, da padre, da amante, da amico, da amica, quello che vi voglio dire io. Tanti ragazzetti non hanno un cazzo da fare per dite, Sì, che famo? Andiamo raga, accannate tutto perché magari iniziate, date una bottarella così, dopo non uscite più. Per Invece questo vedi, noi famo campagna per lo sport. Uno dice sempre lo sport, divertitevi, bravo, perché quando c'è lo sport c'è un bravo. obiettivo. Sì, allora mo vi portiamo la parte quella meno, è sempre bella, ma diciamo quella un po' più Perciò particolare. quelli che hanno paura delle cose stoppano qua. Dai, sto per chiamare. Stoppate qua, questa è la parte bella, case belle, la bello. signora che saluta, tutti gli Uccelletti amici, che fischiano. i pappagalletti, tutto pulito. Aspetta, quindi qua che è? Qua ti fai il capello te? Stiamo se c'è. a barbiere del brasiliano. No, direttamente. Abbiamo visto tutte le cose direttamente dal barbiere del no, ma più che brasiliano. altro io quando mi facevo i capelli qui c'è stava il padre di Emiliano, il Poragusto, che mi facevi i capelli, da ricordi di Cavallucci? Sì, quello che ti mettevi seduto sopra che c'aveva il Per coso. farmi sta buona, Per non far piangere i ragazzini, ma che cazzo ne sanno? più piangeva, capito che te voglio dire? Tu devi capire questo, che io al di là di questa siepe, io ci sono nato, cresciuto e quant'altro. I primi calcetti al pallone li ho dati là. Io qui c'è sta un pezzo di cuore mio, sì, un pezzo qui e un pezzo dove siamo andati prima, perché lì c'è abita mia madre, mio padre, i miei zii e quant'altro. Ma com'era Pietralata quando tu eri ragazzo? Allora, partendo dagli anni 80, 70, 80, frate, qui c'entravi manco che elicotteri da marina militare. Però poi piano piano è diventato, anche negli anni 90 diciamo che era abbastanza, diciamo, attiva la criminalità.
ti dico la verità, poco il fatto che comunque eravamo tutti giovani, i nostri genitori, i nostri parenti, sì, cugini, nonni e quant'altro, era molto attiva. Poi come tutte le borgate di Roma si sono calmate un po' le acque dappertutto, no? Chi più e chi meno. Sono diciamo, diventate più vivibili pure. sono diventate più vivibili, sì, ma il fatto che Pietralata è vivibile è grazie a chi ci abita, alle persone che comunque la vivono e l'hanno vissuta, perché ripeto, ci hanno provato a prendere piede. Allora vi dico una cosa, anche negli anni da banda della Magliana, Pietralata non è mai stata un quartiere sotto a quei ragazzi che ci stavano all'epoca. Pietralata e forse in altri 2 o 3 quartieri, perché qui non c'è stato, Pietralata non ci ha mai avuto padroni, a parte la famiglia mia, no scherzo, capito che te voglio dire, non ci ha mai avuto padroni, quindi anche negli anni della banda della Magliana Pietralata è stata tipo San Marino, un quartiere a parte. E poi tra l'altro Pietralata, se vogliamo da un cenno storico, è stato il principale quartiere a Roma che ha combattuto per le case. Allora qui ci hanno trasferito. Comunque ti sei tutto. No, perché guarda, Pietralata che poi appare quello. nel film l'onorevole Angelina di Anna Magnani, il duce ha trasferito tutta la gente che abitava a Piazza Venezia qua Ok. e gli ha dato le famose case da 7.000 lire, erano delle case senza il bagno, senza l'acqua corrente. Tu immagina gli abitanti quanto erano Proprio di incazzati. 7.000 lire proprio. Da 7.000 lire, erano incazzati neri Senza praticamente. bagno, senza acqua corrente, proprio 7. E poi Pietralata c'è un altro dettaglio che è bellissimo. Pietralata si allagava sempre. Era una zona paludosa. Esatto, hanno rialzato il piano stradale di un piano. È vero. Tu immagina le case che stavano al primo piano, ora stanno a piano terra. Se vede Pietralata. ok. No, è fantastica sta cosa, non l'ha fatto nessuno a Roma. Pietralata, ma sempre Wikipedia, come si chiama? Wikipedia proprio. Wikipedia. Porca miseria, tutto sai io. Beh, un momento culturale no, mettiamo. ma giusto. Allora, io prendo l'iniziativa, posso? Vai, allora, ci io ho mancherebbe. visto quasi tutte. Sei padrone qua, noi No, siamo vabbè, ma io ospiti. sono umile. Allora, io ho visto quasi tutte le vostre puntate, no? È rimasta questa cosa, ma non a Roma, in tutto il mondo. Nel senso, uno pensa che se tu parli a una capitana Caponzio, tutta la comandi. Non è vero niente questo, nel senso, la mente si evolve, la mente quando si evolve, quello è sinonimo, uno di personalità, 2 di intelligenza, perché quello che ho fatto io per strada, io non è perché mi voglio atteggiare, veramente hanno fatto in pochi a Roma, ma io ho fatto per davvero i danni proprio brutti e però oggi io mi reputo una persona abbastanza seria. Quindi quando io mi rivolgo a voi, perché io ho visto molte puntate, no? Magari arrivavano quelli, si muovevano tutti, non è quello, l'uomo non è quello, il coatto non è quello, perciò mira, io vi do un consiglio. Vi dovete evolvere in qualche modo e anche la gente lo capisca, nel senso, perché ti dico questo? Perché io mi rivolgo pure ai Star Show che hanno fatto, per dite 1000 ragazzini si sono pistati le botte, sì. Allora quelli perché sono piccoli, però quando diventi grande, se tu non capisci gli errori a 40 anni tu sei sempre encefalitico così. No, sei peggio. Io quello ti sto dicendo. Allora, ti immergi in un mondo che è andato avanti. A 18 anni, fratellino, non puoi parlare magari con un bambino di 18 anni perché sono bambini e quindi non capiranno mai. Chiedo venia in diretta, Daniele, ti chiamo fra 7 minuti. Ciao. C'ha pure i tempi. Lui è. Guarda che ormai. Allora, raga, voglio spendere 2 parole su Massimiliano Arvolo. Regista, luci, tempi, tutto. Oh, mettiamo se qua che sta. No. Che succede? Succede che per evolversi, perché la cosa importantissima secondo me, se no non cresceremo mai, se no ci sarà sempre quello che passa invalido, gli dà una pista in testa, il bullismo e tutto quanto, se no ci saranno sempre queste cose. Io quando ero pischello, se tu davi una pista a uno un po' affeminato, io ti staccavo la testa, o se davi una pizza, una schicchera a uno sulla sedia a rotelle, io ti strappavo una mano, che ho sempre preso le parti a quelli deboli. E adesso invece, fratelli, il più debole viene messo mezzo. Ha capito che ti voglio dire? Questo è l'effetto pure negativo dei social, perché su oggi social e hai detto tu prima una cosa, quelli dietro ai social che con la tastiera sono tutti forti. Sì. Stanno attaccando a quello, la moglie tutti addosso, perché nascondersi dietro, regà, noi ci stiamo a mettere sempre la faccia. Quello devi fare, e quello è fondamentale. E andiamo sempre in giro tranquilli. Chi si nasconde dietro i social a far cretino, a prendersela con i più deboli perché è facile, è un deficiente e prima o poi le paga tutte. Non è una minaccia. No, ma io lo spero. È la vita che ti ripaga. La vita ritorna tutto, fratelli, ricordami. Il male portando male, la negatività porta negatività, capito? Se tu fai un determinato tipo di vita c'hai tutta quella merda intorno,
Invece diventare positivi, diventare più buoni, diventare allegri, non è sinonimo che siete scemi o siete soggetti, siete ancora più matti dentro, perché adesso il brasiliano, se tu gli fai una cosa, io ti guardo, faccio 3 passetti indietro e non ti dovevi preoccupare del brasiliano quando ti dava subito una pista in fascia, adesso ti devi preoccupare da adesso che faccio 3 passi indietro. Dice che sta succede se diventate più buoni, se amate un po' di più, se non rompete il cazzo sui social di educazione, di valori, non è sinonimo che siete soggetti. Nel mondo dello sport in generale, nello sport a combattimento, sì, in particolare, tu vedi i più grandi campioni, è vero, sono tutti educati, Sì. tutti le persone sono le prime che salutano. Infatti guarda, sempre Mattia è uno sempre. che tu dici, ma vai in giro con Mattia, ma Mattia è uno dei più tranquilli che io conosco, non ha mai litigato con nessuno, non Lo si è sai mai messo a perché? far coatto. Lo sai perché? Sa che potere c'ha, sa che se ti dà Esatto, una massa ti mette a dormire. io dico sempre una cosa, diamo valore al pugno. Non deve dimostrare niente a nessuno, è quello che gli sto cercando di far capire. Apposta vi dico, voi vengono, hanno capito, dico tutto a posto. Non è questo, perché lui è conscio dei propri mezzi, sa che se ti dà un montante ti mette a dormire 4 giorni. Certo, è quello deve essere. E gli dà pure un valore a sta Hai capito cosa. che ti voglio dire? Perciò secondo me insegnare questo ai ragazzetti d'oggi, abbiamo vinto. No, ma questo è fatto. Abbiamo vinto. Questo discorso poi ci sono arrivato col tempo. Più sono diventato atleta sportivo e più è Professionista. diventato questa cosa qui. Certo. Cioè che magari da ragazzo io andavo all'energy in discoteca. Perché Quello che bravo. lui diceva è vero, perché andai là, perché siamo andati in tutti i quartieri di Roma, perché conosci tutti, conoscevi i locali. Però mi sono reso conto che man mano che crescevo, man mano che sono diventato atleta professionista, con me stesso stavo sempre più in Stai pace, sempre in pace, più da sempre dimostrare in cazzo. Perché? Ti dico pure una cosa, allora fortunatamente sono alto, sono grande e grosso, so faccarci e cazzotti, no? Non devo dimostrare niente a nessuno, lo sport fortunatamente è là che devo dimostrare e mi viene pure bene. Quindi quello che ti dicono, se io sto andando per strada, ma che c'ho da dimostrare a quello che gli devo dare il cazzotto e fa vedere che io dato un destro l'ho stata una settimana, ma che c'è bisogno? fai pure la ma che figuraccia, c'è bisogno di dimostrarlo così io? La soluzione è questa, perché sei conscio dei tuoi mezzi. Esatto, Tu sei consapevole di quanto sei forte, capito che ti voglio dire, di quanto meni. Ci hai fatto caso che mo i giovani sono tutti depressi? Cioè sta depressione che Te lo c'hanno dico io altalenante. Te lo dico io perché innanzitutto è quello che si sta dicendo adesso, insicurezza, mancanza di personalità. Perché Noia. questo? La noia è il numero uno delle loro preoccupazioni. Perché questo? Se tu stai tutto il giorno dentro casa a giocare con la PlayStation, il giovane, ma tutti noi dovremmo uscire, parlare, dialogare, perché ma mo adesso parli di pischelli, stanno così, cagobba, guardano per terra, ma che c'è sta qualcuno che ti guarda in faccia? Ormai è così, però è anche colpa nostra. Allora mo c'è sta un'applicazione che si chiama Coso House, là come si chiama? Clubhouse. Allora che cosa vuol dire? Che io ti invito per parlare. Adesso addirittura Si fanno le stanze virtuali. sì, e ma tutti io però parlano. quello che ti voglio dire io, alcune volte io ti invito per parlare, non ti vedo, non so chi sei, perché tu ci puoi mettere la foto che ti pare, addirittura si vergognano a parlare su Clubhouse. Secondo me stiamo perdendo, li stiamo perdendo i giovani. Fratelli, più andiamo avanti e più andremo peggio. Mo se stanno a mettere tutte queste applicazioni per farli chiudere ancora di più, fanno comodo questi, lobomotizzati così encefalitici, che dico per davvero parlano, non te guardano in faccia. All'epoca Ma infatti mi pare c'è sta depressione così È pesante, questo, è capito? questo, che tu fratelli. vedi, io vedo ragazzi veramente che poi l'unico sfogo hanno litigati per picco, ma no? sono insoddisfatti. Perché però sei insoddisfatto? Quello Tu non poi. fai niente dalla mattina alla il cervello che cosa fa? Si abitua sai perché te lo dico? Perché io ogni tanto sto un paio di giorni attaccati a casa e divento pure più insicuro, nel senso, quando tu stai tutto il giorno sui social, io ho 1000 persone al giorno che mi insultano, alcune volte Madonna, cioè, io alcune andavo volte male. no, ti spiego, il social ti distacca dalla realtà, fratello. Tu con la mente entri dentro al telefonino, ti distacca completamente, cioè tu praticamente sei in quel momento, stai dentro al telefonino. Quando tu vai per strada a fare 3 passi, c'hai paura di tutto, ti senti insicuro. Apposta dico E uscite. sei uno come te. Ha capito? Pensa come? uno, Cioè capito, se, lo magari- sente, se lo sente No. lui. Ma Pensa io, uno, capito, con qualche carattere giorno, un debole. giorno all'anno per dite, no? Vabbè, però lascia stare, sono più implementari e poi Oh, passa. comunque certo. Massimiliano, noi te volevamo far sembrare debole, nel senso No, che perché- cazzo mi frega, ma fratello, io non state sereni proprio. 41 anni, a voi non guerre. vuoi, certo, di guerre poi, capito come? Ho parlato con ragazzi che si scordano di un anno, parlano con l'albero, fratelli, le sì. foglie, hai capito che voglio dire? Quindi sono stato fortunato. bravi tanto. Mamma mia, fratello, io col fatto che la vendevo, non è che la devo andare a comprare.
ma dirà, capito come? Dammi 5, dammi 6, dammi 4. Quindi tutti i giorni? Per tanti giorni. Per quanto tempo hai pippato quasi tutti i giorni? Quasi tutti i giorni per 5-6 anni attaccati. Ma io c'ho il naso che 3 volte me lo sono rifatto. Certo. E il naso c'ho investito un par di milioni di euro su. No, nel senso mi sono Sì, pippato. Se si può dire pippato, no? Sì, sì. Vabbè. Poi ci metto un bip. Ok. Secondo me tu dai l'interpretazione giusta. Dai. Krav Maghi, aspetta, Che ti devo- do la definizione dei Krav Maghi. È gente che si sveglia dalla mattina alla sera, faceva il pizzicagnolo, faceva il gommista, gli è fallita attività e mo hanno deciso di insegnare la difesa personale dal nulla. Cioè non è gente che è preparata e tutto quanto. E impazzano, stanno dappertutto questi. Tu che ne pensi di uno che ti dice a te: ah Massimiliano, se vieni da me ti insegno a difendere in 5 però, minuti sì, con ma 3 mosse. io non me la prenderei con chi si improvvisa, io me la prenderei con chi ci va, perché si facevi il macellaro e poi ti improvvisi Club Maga, io non me la pio con chi si improvvisa, me la Club prendo. Maga. Vabbè, ma non lo so. Ha coniato un nuovo termine. Club Maga. Maledetti Club Maghi! Club Maghi, io me la prendo con chi ci va, però se noi andassimo ad analizzare, se andassimo. Oh, ma che io- coniugazioni ma che che fa il te pensi? Massimiliano! Se noi- Sì, però io ti posso dire come Dimmi. cazzo. Allora, Pietraladra, carcere, quinta elementare, come cazzo fa a coniugare tutti i verbi? Non lo so, tu mi credi a me? È il Sì, DNA, me l'ha c'è detto i bene. verbi nel DNA. Oh, io ti giuro su che potessi più a 20 anni avessi mai letto un libro in vita mia. A parte non ci vedo, dico mi metto a leggere 7 minuti, mi per mal di testa mi batte nei tempi. Non ho mai letto, non ho mai letto. Che tu una fai? dote. È il 1979, è fortunato. Troppo mazzi che si improvvisano e non si mettono a vendere roba per strada. Hai capito che te Ah, voglio sarà dire? l'alternativa. No, lo sai qual è però? Meglio. Qual è il problema? È che questi fanno leva su gente debole, Vabbè, frate, dice- ma come facendo, tutti, però. no, però facendogli credere che diventano forti. È capitato qualcuno che per strada, ah ma io tanto so fare sta cosa e si è trovato in un guaio, capito? Perciò ragazzi, io una cosa che voglio sottolineare in tutto questo discorso è che Massimiliano adesso è uno che dice le stesse cose che diciamo noi. Cioè, adesso vuoi la forma, è grosso, è tatuato, tutto quello che volete, perciò c'è un po' di pregiudizio, no? Dici Massimiliano ha fatto, ha detto. Però i discorsi ragazzi sono gli stessi, cioè Massimiliano ci tiene ai giovani come ci teniamo noi. Perché sembra puttanata, uno, ah ma voi tenete i giovani poi pensate ai cacchi vostri. No, non è così ragazzi, perché sennò ci facciamo altri video, andavamo in giro a fare i coatti, Certo, oh a certo. bello, a qua, a là, facciamo pure più follower probabilmente. Ma dire ai giovani oggi, oh non vedete, dai, non fate i cretini, studiate eccetera, è anche impopolare. Lo sai perché è impopolare, fratelli? È impopolare perché giustamente a 17 anni, se io a te o a lui, che mi sembra un po' più matto, te dicevo per dirti. Mattia Matta e no. Invece di fare i danni per strada fai questo piuttosto che l'altro. Io ti guardavo e ti dicevo fatta a fare una cagata al cesso, ma è normale questo, no? Però quello che vogliamo far capire a sti giovani, che oggi noi, io ho i capelli bianchi come ce l'ha lui che è più grosso di me, sto vecchio, e come vi dice Mattia, noi abbiamo fatto gli errori, io soprattutto io, poi non so le loro esperienze di vita, abbiamo fatto gli errori prima di voi, ma gli errori che siamo nati a pagare con la libertà, con i soldi, perché quando schioppi la gente purtroppo non si fanno queste cose, devi pagare gli avvocati. Allora da gente come noi vi diciamo cercate di andare a scuola, buttatevi sullo sport, innamoratevi di una ragazza che veramente queste 3 cose vi potrebbero veramente cambiare la vita. Non fate gli reati che non serve. A 17 anni vi dovete vive la libertà, perché a 17 anni non potete fare reati, ne manca a 18, ne manca a 20. A questo punto, regà, io credo che abbia detto tutto Massimiliano o il brasiliano, come volete chiamare. Siccome ve l'hanno detto 3 persone diverse, siccome ve lo stiamo dicendo da tempo, non fate cazzate. Qualsiasi cosa scriveteci qua sotto e ci vediamo al prossimo video sui quartieri criminali. Bella, regà. Bella,